Benvenuti a Milano Marittima! L'Italia ci sta guadati di Red Drive da Milano Marittima perché funziona così con le mani a cielo a tutti e stava buscando con la caglia ritando e stava buscando con la caglia ritando e stava buscando con la caglia ritando e non fanno volando e che così dì io sentiti in me che questo è sempre lì se tu non mi gustà e tu non mi gustà e che io sentiti così lì Svonai! Svonai! Brochi! La spiaggia d'Italia! La spiaggia d'Italia! Voglio vedere le mani a cielo è l'unio e è libero! Suona Milano Marittima! Michela Ropena wow vai che andiamo, vai che andiamo succede il sole a Milano Valentina succede il sole a Rivalmare papete su le mani sono per voi ci sono le cose che batte al cielo se avete voglia di fare il casino se avete voglia di copermi la vita patete le tue mani che che in gozucca che in gozucca Adica, Adica! Sì, c'è anche Nicola Schienetti! Un saluto speciale! Benvenuto a Rosario! Sono arrivati i beni pazzi! Pergamo in casa, c'è Rosario! La voce è venuta per te! Adica, stai così! Stai! Sì, è una grande piava, è un grande pomeriggio! Questa è la magia, la voglia di vivere! Il cielo di Milano Mariti là sotto al sole! Let's go! Facciamo così, lo facciamo bello! Saluto a tutta l'Italia che è qui con noi! Saluto a America, la Dio! Saluto alla squadra, la Michele! Con la sua grande ragazza di Trescia! Saluto alla squadra, labotana, la 아버izia! Pronti tutti e vuole il faccio! Volevi il practical valentist! Voi volete il partido? Valenta il partido? Uomini e goble, volete il bacino? Pronti? Adesso fermi col bacino Fermi col bacino Adesso piano piano riparte Piano piano riparte Piano piano riparte Ci piacerebbe vedere tutte le maglie al cielo Tutte le mani al cielo che tendono il tempo Alzate le mani così Fate le mani, fate le mani Fate le mani Tutti? Tutti? E adesso Mattina salta L'unico piano saltato Mattina L'unico piano saltato Mattina che non mi sente Mattia Lo saltato la telecamera in diretta Che riprende la console Che sta facendo questo viaggio Guarda che fisici possente Signori questo è il cuore che batte Questo è il cuore di Milano Maric Riprendi così Facce vedere Da tutta Italia che questa è Milano Maric Ma questo è Da 18 anni fa fronte E vincerebbe vedere le mani di tutta l'Italia Vincerebbe vedere le mani di tutta Italia Non mi sente Mi senti vedere le mani di tutta Italia Per sì che sei un uomo. Periggio. A Paravosè. C'è noi. E stanotte vi aspettiamo a Villa Papete. C'è un po' di piacere il labbro. Come sbacca. E stanotte vi aspettiamo a Villa Papete da Lucina e poi. A Paravosè. Sarà una luta fantastica sotto le stelle. Fino all'alba. Si spara. Ragazzi stiamo preparando anche agosto. Prendete un'altra settimana di ferie per agosto. Perché ci saranno gli eventi del 10 e del 15. Paravosè. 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 Uno, due. Prendi un po' di nuovo verde. Ci saranno lì che ci saranno lì. Paravosè. Grazie a tutti. Siamo ancora con Jolie Para você Para você Piazza Piazza Para você Ora di gol Come Superstar DJ Voce Hey girl Hey boys Superstar DJ Hey girl Ci prepariamo A esplodere Siamo su questo disco Here we go Se siete a Milano Marittima Vogliamo vedere Le mani al cielo di tutti E tutti i quelli che sono a Milano Marittima Alzate con le mani Signori alzate le mani al cielo Alzate le mani al cielo Capitano Mattia Sbocca del pallone Si va dentro Devo salutare la cabolina Senti come carico Vati Paralo si C'è la briganza che conta Non ho sentito bene C'è la briganza che conta E lo Sparta Solo bene sulla sparta Here we go Allora vorrei vedere chi è single Alzi la mano chi è single Alzi la mano chi è single Alzi la mano solo chi è single Allora per tutti quelli che sono single Voglio l'uno dei single Allora adesso abbracciate un single Abbracciate un single Abbracciate un single Abbracciate un single Uite la squadra Guardate che spettacolo Pronti con la voce Pronti con la voce Guardate questo è il cuore del gambiano Parlerebbe il gambiano Pronti con la voce tutti tutti voce Tutti Viva la voce a tutti! Non ti preoccupare, non ti preoccupare Sei piacere Sei piacere Ci piacerebbe Allora guarda che fisico Sei di casa Siete pochi di partire? Facciate le situazioni di sicurezza Facciate tutto quello che c'è da lanciare Martinos vorrebbe vedere Se avete voglia di saltare Saltare, saltare Saltare, saltare Saltare Don't you worry, don't you worry Cos'è la brillanza che salta? Un po' diversi Ti si muore in turno a quel che Diego Pronto Ciao Diego Ciao Diego E' così lo spettacolo Questa è la coppia Lui che spiaggia A me piace stare in coppia Si respira l'aria diversa Tu ci muore Signori Abbracciate la prima persona che avete di fianco Abbracciate la prima persona che avete di fianco E preparate la voce Siamo tutti maschi E mi lasciami gridare Voce dei maschi Lasciami spagare Io senza Io senza amore non lascio stare Tutti Non posso restare Tutti Seduto Le altre le parti Non sono capace Di stare a guardare Questi occhi di braccia E voglio provare Un brevito dentro E correrti incontro Correrti incontro Di amici di là Abbracciate la nuova Dobbiamo andare a scuola di Ricchi Non c'è Ricchi E là Guarda che c'è chi la canta Signori facciamo un viaggio in Sud America Facciamo un viaggio latinoamericano Facciamo un viaggio nel tetto E che piaccia a Martino Laggiù Dove la musica È felice Dove il sole batte sempre E dove le donne muovono il bacino E fanno così Guarda guarda Bravi bravi Pronti Per sapere che si riferisce Previo si sposa Come fa Per sapere che si riferisce Per sapere che si riferisce perché siamo anche un po' romantici siamo anche un po' non c'è quando facciamo queste parti Polo ha deciso di guarda, guarda la stagio il tornello lo cattiamo tutti assieme Martino e questo è pomeriggio voglio salutare tutti quelli che hanno accompagnato qua le spose le amiche delle spose gli amici degli sposi abbracciatevi abbracciatevi abbracciate la persona che avete di fianco abbracciatelo forte stringetelo più forte fa così l'abbraccia e fa tutti sono tutti sono tutti tutti signori su le mani tutti Salta! Se hai voglia di farlo, salta! Sì, così! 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 Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì! Sì, così! Sì, così! Sì! Sì, sì! Sì, sì! Gli amici! Sì, sì! Sì, sì! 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 Sì, sì! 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 Sì!